Seguitemi, perché non conosco la strada. Esisteva un paese. Un paese non più grande... Non più grande... Non più... Non più grande di un fazzoletto da naso. Tutta intorno alla piazza ha le case gialle degli abitanti. La casa del sindaco era rossa, con il comignolo rosso. Finalmente, ho costruito una soffitta in questa casa. Imprigionato, a tempo indeterminato, mangiando solo pane fritto e stracotto! Mamma, sono malato di meraviglia!